Che tumulto nello stomaco Sì Caos Nello stomaco Respiro Caos Reduce Nello stomaco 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 Persi, basterà un gesto poetico a salvarci. Cammino immobile, sospesa nel vuoto. Un respiro non mio mi sostiene. Le mie orme sulla sabbia del tempo. Fili invisibili disegnano lo spazio. Dagli occhi gonfi di lacrime scivolano scintille di luce. Dov'è che mi sono persa? Grazie a tutti. Grazie a tutti.